10 5 4 3 2 1 Vai Ale 50 Ritarda destra 3 50 Stacca e ritarda sinistra 3 aggancia Per Destra 6 Lascia 30 Stacca tornante destro 3 30 Ritarda sinistra 3 Diventa tornante sinistro E anticipa destra 4 Subito tornante destro 2 Per sinistra 3 0 1 Per entra Destra 2 Lascia 30 Ritarda Poco Sinistra 4 100 Sinistra 4 Tieni forse piena Per Destra 5 Lunga 50 Stai al centro Al cartello Dosso dritto Acqua In sinistra 6 200 Stai al centro Entra sinistra 4 Tieni Acqua Per ritarda poco Destra 4 0 meno 30 Sinistra 4 Piena 50 Sinistri In entra Destra 5 50 E stacca Tornante sinistro 3 Fallo forte 100 100 Sinistra 5 Frena Per Tornante destro 3 Vai Ok in seconda come prima Bene 80 Al palo sinistra 5 Per Al rovescio Entra sinistra 5 E alla pianta alta Sinistra 3 Lunga Pianta alta 3 Lunga 50 Al ruoto Sinistra 4 Tieni pieno Per Ritarda Destra 5 Non lascia E anticipa Destra 6 Al palo Destra 4 Intaglia Sinistra 5 Lascia 150 Chicane Entra destra Per 2 Destra 6 200 Entra sinistra 5 50 E Chicane Entra sinistra Per 2 Entra sinistra Per 2 Al cartello Destra 4 Per Sinistra 5 In Sinistra 4 Tieni Per anticipa Destra 4 50 Ritarda Destra 3 Subito Tornante sinistro 2 Via così 30 Piri Sinistra 3 Ritarda poco Forse taglia Destra 3 In Sinistra 3 E subito Ritarda molto Tornante destro Sinistra 3 Destra 3 Tieni Subito taglia Sinistra 4 Per Destra 4 Tieni Anticipa Sinistra 4 Subito tornante Sinistro 1 Subito il tornante Ruote sporche In tornante destro 2 Vai pulito Entra sinistra 3 Via Ritarda poco Destra 3 50 E Sinistra 3 Su fine 3 329 Bravo Ale Sì Sì